ah ma sto davvero rigiocando io c'è quindi devo rifare la parte finale purtroppo ragazzi l'avevo già finita io questa situazione qua però giustamente adesso la grande masia di Twitch è finita anche se questi sono cinque in questa settimana ho avuto problemi mi ha tracciato un gioco e su tre live ho avuto tre crash di live la commissione e quindi mi tocca rifare sto pezzo poi questo pezzo lo andremo a muciare a parte e devo riscaricare ancora una volta il cazzo di completo palle mamma mia che cos'è ma io che devo che riavvolge mi faceva riavvolgermi per vedere quello che mi è successo non che durò per forza ma va e dopo tempo in memore siamo raggiunti un'altra volta nel finale purtroppo nell'ultima live non so cosa sta succedendo ma ci sono problemi anche su questi cittadini non ho fatto caso una sera scollegata la puttanazza scrofazza però noi abbiamo dovuto rifare questo scontro due volte oltre a tutte le altre volte che abbiamo rifatto perché giustamente in gioco proprio nella parte finale il video l'avevo già visto mi è toccato rifare perché giustamente in gioco non ha voluto registrare il coso dato la live detto questo non sia un problema dei tweet o della mia linea soprattutto perché avevo battuto un coso incredibile perfect per la prima volta al primo tentativo debito e si gode schiacciata atomica speriamo che questa volta non succeda niente potremmo guarderci il fatto di kuma il suo grande amico degli aci il prossimo contendente al torneo è Prototype Jack o come cazzo si chiama io mi ricordo che era Prototype qualcosa Jack non mi ricordo di aver mai finito una una Turbo Power scalata con Mr.Prototype qua sono mai nella puttana mai nella vita scusate mai ma ho cambiato la musica ma io mi ha mantenuto la musica quella cambia il cazzo che ti frega ancora quella vecchia ma stavola ragazzi è veloce il prototipo qua un Jack di prototipo brutto c'è soltanto un Jack che può rimanere in vita e non sei tu no sparisce ha capito tutto ha capito tutto dalla vita eh la madonna Turbo però se mi fai anche l'insiccata sotto eh no tu mi freghi bro proprio mamma mia meccati sto perfect non mi freghi assolutamente pezzo de merda con una sottospesa delle Chalk Slam yeah manata e turbo vittoria e turbo vittoria ma non lo facciamo così veloce il signor prototipo Jack c'è veloce nei movimenti dopo che si è veloce e fa roba del qua del là perchè non me la puttana fa? avevo schiazzato esattamente gli ostasti qua no porco schifo non lo facevo così agio di calcio il fisico tutto non è vero mai nella vita soprattutto quando ci arriva ma da quando può essere brutta questa musica? troppo brutta è troppo brutta aia le bozze questo pezzo questo punto è anche ascoltabile aia e la what is this? vodo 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 devo tenere la mente che quando cado negli avversari fa quel cazzo matto lì vodo strun avevi ciulato anche un round ma non mai ciulato i cortcircuiti ehi domani notte no questa la rivaluto diciamo non l'avevo sentita bene prima cioè prima nel senso prima tanto tempo fa quando ho fatto tutte fosse Fa fulo pezzo Che erano quei Movimenti strani Stavano andando in tiz E' sempre meglio Quella di Samo Arranzano Fatta con due spicci Proprio Oh è Fall Non è che deve sempre andare così Oh porco schifo E' porco di qua E' porco di là Ah la completi la coccombo Allora eh E' la madonna E' la madonna E' la madonna E' la madonna Adesso non lo prenderà per te Ma invece si Prototype Ogni tanto Quando non va in tilt Riesce a fare Molto bene E' a non rompere Gli occhiali Che fa indosso Basta bello Tendo gazzo E' andato via Vallo Provo di HB Una volta che capisco Un attimino le mosse Posso anche capire Che posso splattare I nemici Che è Trunzo Che è sta musica Ma l'avevo affrontato Prima Tanto tempo Sono Il signor Lei Non me ricordo Deve ripetere Questa musica Porca la miseria Quanto Asfalto In due Con gatti di palazzo Mi fanno vedere La scena Sinatra Che lo spiazzicherai In stile Fatality Nooo E' ho sbagliato Ma c'era giustamente La porta aerei Potevo partire Perfettamente Mi manca il segnale Tutto Power Punch Mamma mia Che schivata Che ho fatto Mamma mia Jack's best Best Personaggio Tekken 2 Basta Abbiamo scoperto Incredibile Il meglio Del meglio ROT Parapapara Pairapapapa Squote Tempesta E schiaccia Tutti Da puttanazza Miserio Adesso Cazzo Adesso Tu Cazzo Tu Cazzo No Io Non ho mai Avuto a che fare Con lei Signorina Non mi rompa Li bolloni Dai Che forse Via Faccia La brava Faccia Ah ma anche Davanti Ah io scherzavo Indietro O basta che scherzo Quadrato Portorico Portorico Che spavento Da villaggio Infame Gurida Lei che non ha paura Della tecnologia Di a due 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 Porca la miseria Schiaccio La cagata Fatto la cagata Fatto la cagata Combo così Mamma mia Che vittoria Godo Sottiletta Craft Da qui Me ne vado No Ma non ho scherzato Sergio Round 1 Fight Eh Qua saranno Cazzi amari Qua saranno Cazzi amari Perché lui Giustamente È il prototipo È il prototipo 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 Finale È completo E quindi Sarà incazzato Nero Perché Voglio ancora Scusare Bastardo E invece Io Non me ne vado Da nessuna parte E certo No Sì che c'è la infinite Pure lui Pezzo di merda No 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 Mamma mia Bisogna Super attaccato Se così Almeno Riesci a fare Ma Tardo Eh Via Don Gulo Al primo Tentativo Incredibile Prototipo Jack Che va Direttamente Contro Lo stage 9 Ci staremo Qua a mezz'ora Perché Giustamente Vuoi non starci Qua a mezz'ora Abbiamo anche Abbastanza Fatto Brevemente Velocemente A 6 minuti Sassana Sassana Aia Non pronunciamo Che fai il power punch Quanto è bello Originale Anche questo Di moncetta No Questo Volevo faro Va bene Anche questo Io sono Veloce 1 a 1 Zitti Zitti Tutti N Sassana No No Sassana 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 No Mi devo fermare anche di sopra Attivazione elicopter Finalmente Devil Dopo tanto tempo siamo io e te E' io Bastardo Io con questa vittoria del torneo Devolverò tutti i soldi Non in beneficenza ma alla mia Fabbrica per farci che non Chiudano il mio progetto Che lasciano perdere Zek 2 E che io sia soltanto l'unico robò in circolazione Vedo molto di più Ah beh si vabbè si sposta Dopo non fare il birb E' certo Non fare il birbante Mamma mia Pidatone in faccia Devi sconfitto Pidatone in faccia Rimarrà l'unico O magari scoppiamo adesso Che esplode Ed è finita lì Ad un utensilio E' finita lì La scuola E' finita lì La scuola Che esplode A scuola Grazie a tutti.